Caro papà, è davvero un peccato che ci siano tutte queste parole che tentino invano di alleviare un dolore troppo grande per essere compreso. È davvero un peccato perché anche quella mattina ti avrei reso orgoglioso. Dillo, dai, ammettilo che sono sempre stata la tua figlia preferita. Se non vuoi proprio che lo sappiano a casa, dillo soltanto a me. Le guardo le interviste, sai? Ti si illuminano gli occhi quando parli di me. Ed anche quella mattina ti saresti preso cura di me, dandomi i giusti consigli. Anche quella mattina mi avresti annoiato con qualcosa che già conoscevo, ma che tu comunque continuavi a ripetermi. A volte diamo per scontati i nostri giorni, caro papà. Ed io ti scrivo adesso perché forse non ho mai trovato le parole. Vorrei ringraziarti per la donna che sono diventata. È soltanto merito tuo. E che bel viaggio sarebbe stato il nostro, uniti dagli stessi sogni che continuavano a costruire e dare un senso ai nostri giorni. E la cosa più pesante da accettare è il non aver potuto vivere tutto ciò che poteva essere e che non sarà mai. Perché sai, papà, ci sono cose che vanno ben oltre le parole. Non abbiamo potere su nulla. O forse no. Il nostro amore è la forza più grande. Tutto quello che mi hai dato e non mi hai fatto mai mancare è l'essermi sentita amata. Amata da te, caro papà. Perché sì, è vero che gli eroi vanno e vengono, ma tu sarai per sempre la mia unica leggenda. Some comfort.